Oggi Maddalena and Family vi dà il buongiorno dalla base del Monte Lussari, da Camporosso, e cominceremo questo sentiero che si chiama Sentiero del Pellegrino, un po' impegnativo, però vogliamo metterci alla prova. Ecco, la cima del Monte Lussari rappresenta la tappa finale del Cammino Celeste, questo bellissimo percorso che parte da Barbana per arrivare appunto su in cima al santuario. Il sentiero è bello tosto, alla fine noi faremo 800-900 anzi metri di dislivello, però merita. Il primo tratto è prevalentemente all'ombra, è sassoso, ma insomma è facilmente percorribile. Durante la salita incontrate queste cappellette che sono le stazioni della Via Crucis. Infatti non dobbiamo dimenticare che il Sentiero del Pellegrino è una via percorsa da molti pellegrini che raggiungono il Monte Lussari anche a scopo votivo, e soprattutto è frequentata non solo da italiani ma anche da austriaci e da sloveni. È meraviglioso quando cammino con la mia bimba su questi percorsi, come lei è attirata dal verde, dai colori, dai movimenti, dai suoni. Per lei è un arricchimento incredibile. Portate i bambini in montagna. Lateralmente al sentiero principale ci sono dei tratti che potete fare anche attraverso il bosco, e guardate un po' dove siamo sbucati. Questo è il Monte Cacciatori, laggiù vedete c'è la Marga Lussari, e adesso proseguiamo per raggiungere la nostra famosa cima. Ecco, come al solito siamo al pop stop, siamo quasi arrivati, manca pochissimo. È stato veramente bello questo sentiero, anche perché abbiamo dato tantissima gente, gente anche straniera, sloveni, austriaci, e tantissimi ci facevano i complimenti per il fatto di portare la bambina così a spasso. Anima pellegrina, sappi che i tuoi piedi ti hanno portato a percorrere sotto lo sguardo celeste di Maria l'Iter Aquileiense, la via dei popoli che parlano lingue diverse. Ecco qua, di fronte a questo spettacolo, anche Maddalena vuole dire la sua. Non parla. Guardate qua, sembra un paese delle fate. L'atmosfera che si respira qua su è veramente magica. La chiesa dentro è un piccolo gioiello, veramente merita di essere vista. In ogni caso nel paesetto ci sono dei punti di ristoro, ci sono dei ristorantini dove potete godervi questo meraviglioso panorama. Una meritata pausa per gustare un fricco con la polenta ci sta sempre. Io voglio il cibo, io voglio il cibo, io voglio il cibo, e non me lo portano. Uffa, fa, fa, fa. Per scendere eventualmente c'è la possibilità di utilizzare la funivia. Approfittiamo di questa zona ombreggiata che dà questa bella vista sul Mangar per dirvi cosa portiamo oltre la bambina col marsupio, perché io mi vedete con lei senza nessun tipo di accessorio, però c'è Lorenzo che ha uno zaino bello pesante. E dentro cosa mettiamo? Beh, innanzitutto un ricambio per la bambina, e mi raccomando anche prima di partire mettetele la crema solare, protezione 50 sul visino, su tutte le zone esposte, manine, piedine, assolutamente, e se potete anche un paio di occhialetti per proteggerla dai raggi solari. Dopodiché dobbiamo portare qualcosina anche per noi, perché in montagna voi sapete che il tempo cambia rapidamente, quindi una cerata va sempre portata, anche se partite con il cielo privo di nuvole. Poi sicuramente uno spuntino fatto essenzialmente di frutta secca, barrette, cose che danno una pronta energia e quindi non vi danno il calo glicemico a lungo termine. E soprattutto una cosa fondamentale, tanta acqua. Più ne potete portare meglio è. In montagna si suda tanto. E poi dimenticavo, perché altrimenti Lorenzo mi sgrida, sempre portarvi una cartina, anche se ce l'avete sul cellulare, una cartina cartacea, mappa quindi, e bussola.
e non dimenticatevi mai neppure un kit di pronto soccorso. Magari in uno dei prossimi video vi diciamo cosa mettiamo dentro in questo kit. A girare questi video e vorremmo anche comunicarvi, farvi vedere quanti posti meravigliosi ci sono nel mondo, nella natura, in particolar modo in Friuli, e farvi capire come anche se avete dei bambini piccoli, anche se sembra difficile muovervi, alla fine è tutta questione di organizzazione. L'importante è cercare dei percorsi sicuri, utilizzare dell'attrezzatura sicura e quindi speriamo proprio di esservi utile. Siamo addirittura d'arrivo, alla fine abbiamo fatto circa 900 metri di dislivello, più o meno 11-12 km, per salire ci sono andate 3 orette però con molte fermate, molte pause, e in discesa circa 1 ora e 45. Anche per oggi il nostro giro è terminato, ci siamo divertiti, abbiamo preso molto sole, ci siamo veramente ricaricati come ogni volta. Spero che anche voi vi sia piaciuto, e se vi piace, se questi video, se questi nostri giri vi piacciono e vi sono soprattutto utili, iscrivetevi al nostro canale YouTube. E a questo punto buona serata e alla prossima avventura!